I vivi sulle navi, i morti in tutto al mondo, fa che la notte passa serena per chi veglia nel lavoro, per chi stanno si riposa, fa che ogni navigante prima del sonno si segni col tuo segno, nel tuo amore, nel tuo perdono, ed il pace con il tuo figlio, fa che ogni nave conservi la sua lotta, ed ogni navigante la sua fede, comanda i venti alle onde di non cimentare la nostra nave, comanda al maligno di non tentare i nostri culi, conforta la nostra solitudine con il ricordo dei nostri cari, la nostra malinconia con la speranza del domani, le nostre inquietudini con la certezza del ritorno. Benedici le famiglie che lasciamo sulla riva, benedici la nostra patria e tutte le patrie dei naviganti, che il mare unisce e non divide. Benedici chi lavora sul mare per meritarsi il pane quotidiano, benedici chi lavora sui tempi per meritarsi il pane quotidiano, benedici chi lavora sui tempi, attende alla tua luce il tuo perdono, e così sia. Prima.